Martedì 22 aprile, buongiorno Sicilia da Michele Cucuzza. E una buona mattinata anche da Marco Carli. La morte del Papa in primo piano naturalmente oggi, ma anche il nuovo libro del procuratore di Catania Ardita, un thriller politico. E per la serie Grandi Incontri sarà nostro ospite Mario Venuti. Dunque, la salma del Papa da ieri sera è a Santa Marta, dopo che era stata formalmente constatata, secondo le regole, constatata la morte. È avvenuta ieri mattina alle 7:35 per collasso cardiaco e ictus. Da domani l'esposizione di Francesco nella bara, l'ostensione, come si dice, a San Pietro per l'omaggio dei fedeli. La data dei funerali sarà decisa dai cardinali, forse questo sabato. Comunque alle 9 di stamane ci sarà la prima riunione dei cardinali che sono arrivati rapidamente nella notte, nelle prime ore della mattinata. Ai funerali parteciperanno tra gli altri anche il presidente degli Stati Uniti, Trump, e la First Lady. Francesco sarà sepolto a Santa Maria Maggiore con il suo solo nome sulla tomba, Franciscus in latino. Tra il 6 e il 10 maggio il conclave della elezione del nuovo pontefice. A conferma della popolarità di Francesco, se ce ne fosse bisogno, un dato di poco fa, sono state più di 100 milioni, 103 per l'esattezza, le interazioni sui social da ieri mattina, da quando si è sparsa la notizia della morte del Papa. 103 milioni di persone che hanno digitato sulla rete per manifestare il proprio cordoglio. Quando era stato nominato da poco Papa, Bergoglio ha fatto il suo primo viaggio in Sicilia nel 2013 a Lampedusa, profondamente toccato da un naufragio in cui erano morti centinaia di migranti. Memorabile anche il suo secondo viaggio a Palermo, dove aveva severamente condannato i mafiosi. Vediamo. Se n'è andato il Papa della Misericordia, del Dio amore che abbraccia tutti, in special modo i poveri. Il Papa della Chiesa in uscita, ma con tutti dentro. Fortissimo il suo legame con la Sicilia. Il primo viaggio del suo pontificato Francesco lo fa a Lampedusa l'8 luglio del 2013. Una visita fortemente voluta perché toccato dal naufragio nel canale di Sicilia di un gommone di migranti. Solca il mare a bordo di una motovedetta accompagnato da decine di imbarcazioni, molte di pescatori. Lancia una ghirlanda di fiori bianchi e gialli a ricordo di quanti hanno perso la vita nelle traversate alla ricerca di un futuro migliore. Quelle immagini fanno il giro del mondo e restano indelebili. Toccante poco dopo l'incontro a Punta Favarolo con gli immigrati. Accolto da canti africani, il Papa li saluta uno ad uno e scambia con alcuni di loro qualche parola. Celebra la messa con un altare allestito su una piccola barca. Punta il dito sui trafficanti di uomini e sulla cultura del benessere che rende insensibili. Parla di anestesia del cuore. 5 anni dopo, nel 2018, il suo ultimo ritorno in Sicilia, prima a Piazza Armerina, poi a Palermo in occasione del 25° anniversario della morte del beato Pino Puglisi, ucciso dalla mafia. Al Foro Italico, durante l'omelia, Papa Francesco lancia ai mafiosi un monito che non ammette tentennamenti. Smettete di pensare a voi stessi e ai vostri soldi, convertitevi al vero Dio di Gesù Cristo. Non si può credere in Dio ed essere mafiosi. Chi è mafioso non vive da cristiano. Papa Francesco, il pontefice della gente, degli ultimi della misericordia, unanime il cordoglio delle istituzioni e del mondo religioso. Dolore e sconforto delle istituzioni per la morte improvvisa di Papa Francesco, forte anche il cordoglio nella Chiesa siciliana. Non lascia un vuoto, lascia un pieno, direi. Attenzione alla nostra terra di Sicilia, attenzione ai nostri martiri, Tompino, Puglisi e Rosario Livatino. Per non dire il rapporto con Biagio Conte che ha avuto. Arriva anche la commozione dell'arcivescovo di Palermo Corrado Lorefice. Papa Francesco è stato per tutti, per i credenti di ogni fede, per ogni persona di buona volontà, un dono grande, in tempi così difficili a livello ecclesiale e mondiale. Vicinanza dalla comunità islamica, riconosciamo in lui una figura di grande spiritualità, dedizione all'umanità e impegno instancabile per la pace, dice l'imam Keith Abedalif, presidente della comunità islamica di Sicilia.
Anche il mondo delle istituzioni è in lutto. Sentite le parole del Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella. Accanto al dolore avverto un senso di vuoto. E anche le istituzioni siciliane esprimono cordoglio. La notizia della sua morte ci colpisce nel cuore. Era un faro di speranza, giustizia e umanità, in un tempo segnato da divisioni, sofferenze, guerre e disuguaglianze. Così il presidente della regione siciliana, Renato Schifani. E il presidente dell'ARS, Gaetano Galvagno, aggiunge: uno straordinario innovatore che ha cambiato per sempre la Chiesa cattolica. A Lampedusa il Papa, nella sua prima visita in Sicilia, aveva ricordato le vittime del mare. Il sindaco Mannino ha annunciato che intitolerà il molo Favarolo a Papa Francesco. Adesso la parola a Marco Carli per i quotidiani di stamane. Allora Michele, seguiamo un po' quello che abbiamo detto e che hai detto tu nel corso dell'avvio di questa nostra trasmissione, per cui partiamo nei quotidiani proprio con i viaggi di Papa Francesco in Sicilia, per cui dalla Repubblica Palermo andiamo a vedere il titolo: Da Lampedusa ai martiri di mafia, il viaggio siciliano di Francesco. Abbiamo scelto 3 pagine che si riferiscono a questi argomenti: la visita nella capitale dei migranti, il pranzo da Biagio Conte e il monito contro Cosa Nostra. Così la vita del Papa si è intrecciata con quella dell'isola. Le parole di Lorefice: è stato veramente un dono di Dio. C'è anche il commento di cui vi leggiamo il titolo: integrazione e diritti, il punto fermo messo dal Pontefice. Se andiamo nella pagina interna andiamo a trovare proprio le indicazioni che derivano appunto da queste visite del Papa in Sicilia, tra migranti e periferie. Papa Francesco nella Sicilia degli ultimi. Questa parola ultimi ricorre spesso nei quotidiani anche nazionali, la ritroveremo. 2 viaggi nell'isola, bagno di folla nel capoluogo 7 anni fa. Nel discorso alla facoltà teologica citò Livatino, Falcone e Borsellino. Nel registro del Centro Padre Nostro ha lasciato un messaggio: l'impegno di Don Pino faccia nascere tante vocazioni. Abbiamo sentito appunto anche nel servizio di Adelaide Barbagallo. E poi vi facciamo vedere una pagina interna della Sicilia, sempre sullo stesso argomento, con migranti, giovani e mafiosi, il segno eterno di Bergoglio, visite e discorsi. I viaggi pastorali nell'isola hanno segnato il suo pontificato, ma hanno anche scosso le coscienze dei siciliani. Questa è una frase importante, storica, citata proprio qui in Sicilia: siate portatori di speranza. Questo per quanto riguarda le visite in Sicilia, ma ovviamente, Michele, c'è anche il cordoglio da parte del resto del mondo. Hai detto tu prima Trump, andiamo sull'ANSA, proprio sulla pagina dell'ANSA, del sito dell'ANSA. Io e Melania andremo al funerale del Papa, lo annuncia il Presidente degli Stati Uniti sul suo social, ed ecco le frasi: io e Melania andremo al funerale di Papa Francesco a Roma, lo annuncia appunto Donald Trump sul suo social. Questo annuncio viene ripreso ovviamente nelle reazioni, ad esempio sul Corriere della Sera troviamo proprio Il Mondo che guarda a Roma. Sarà proprio così, no Michele, nei prossimi giorni, nel prossimo mese sicuramente. Non c'è dubbio. E poi Trump dice: ci sarò con Melania, il Presidente degli Stati Uniti andrà ai funerali, riposi in pace, l'omaggio di Putin, il Papa difensore della giustizia. E anche von der Leyen ha ispirato milioni di persone. Ma ci sono anche le reazioni ovviamente in Italia, dal Presidente del Consiglio: il dolore di Meloni, un dono alla sua amicizia, il lutto nazionale potrebbe durare 5 giorni. Oggi c'è un Consiglio dei Ministri alle ore 11 convocato proprio per questo. E poi chiudo questa prima parte con le parole di Mattarella, le abbiamo sentite anche nel servizio di Giusy Lazzaro: un senso di vuoto, Mattarella, storia di un legame speciale con il Pontefice. Michele. Grazie Marco, ti ritroveremo più tardi. Profondo il dolore della gente che ha apprezzato e amato Francesco, considerandolo vicino ai problemi di tutti, agli ultimi al mondo. Sono addolorata, mi dispiace tantissimo. Ieri è uscito un attimo a fare la messa. Sembrava che si fosse ripreso. Sì, troppo dispiaciuta. È stato un buon papa. Certo, un papa buono.
È morto il Papa, preghiamo tutti per il Papa e niente, uniamoci tutti in preghiera. Com'è stato questo Papa secondo lei? Un buon Papa, un buon Papa. Ha svolto la sua funzione di massimo rappresentante della Chiesa. Ha cambiato qualcosa secondo lei nei rapporti con la Chiesa? Beh, qualcosa sì, magari sì, specialmente in alcune situazioni critiche. Sono convinta che i semi già sepolti, diciamo, essi da Papa Francesco sono buoni semi. Speriamo, dobbiamo raccoglierli noi i frutti. E te, Marco? Sì, Michele, andiamo sulle prime pagine dei quotidiani regionali per vedere come trattano la notizia. Abbiamo visto Repubblica Palermo, andiamo adesso sulla Sicilia, perché la Sicilia titola in questo modo: il Papa dell'altro mondo, la morte di Francesco causata da un ictus probabilmente sabato, dicevamo, anche se lo decideranno i cardinali, il funerale povero, così lo voleva, conclave tra 15 giorni, la commozione di Mattarella e Meloni, cordoglio di Trump e Putin, i 2 viaggi in Sicilia li abbiamo visti, il ricordo anche di Baturi e Romeo. C'è un editoriale firmato dal direttore della Sicilia, Antonello Piraneo, addio al profeta della globalizzazione dei diritti dell'uomo. Dalla Sicilia ci spostiamo alla Gazzetta del Sud, dove c'è una foto essenzialmente. La prima pagina è solo questa, la foto di un... Molto bella. Molto bella, è vero, di un Papa Francesco sorridente e con questo titolo semplice, come voleva essere lui. Addio Francesco. Ieri alle 7:35 si è spento a 88 anni il Papa del Popolo, che dal 2013 ha rivoluzionato la Chiesa. Appunto da domani a San Pietro l'omaggio dei fedeli. Un'altra prima pagina, quella del Giornale di Sicilia, un'altra foto, anche in questo caso con il sorriso, il Giornale di Sicilia, e anche in questo caso il titolo è semplice: addio Francesco. Aveva fatto in tempo a dare l'ultimo saluto ai fedeli. Prima abbiamo visto anche la foto di questo momento toccante in cui appunto si è affacciato davanti ai fedeli in piazza San Pietro. Andiamo poi, vi faccio vedere anche delle pagine interne che ci riportano su Repubblica Palermo, perché c'è la reazione, ovviamente abbiamo visto la reazione politica, ma c'è la reazione anche ecclesiastica delle chiese. Silenzio e chiese chiuse, Palermo spiazzata dalla morte di Bergoglio, questo leggiamo su Repubblica Palermo. E poi quella telefonata al sindaco di Siracusa viene raccontata in piena pandemia durante il Covid, fa notare appunto Michele quella che era lo spirito di questo Papa che telefonava. Ieri sentivo molte le telefonate, ad esempio con Gaza, con chi lì si occupa della Chiesa in quella parte del mondo così martoriata. E andiamo adesso sempre su Repubblica per ritrovare il giorno a Lampedusa. Disse che il nostro mare è un cimitero di migranti. L'ex sindaca dell'isola Nicolini ricorda le parole dure nell'omelia, parlò di vittime dei respingimenti. Queste sono le parole, anche in questo caso forti, usate contro chi gestisce appunto questo traffico. Molo Favarolo intestato al Papa. E poi le parole di Raspanti: conosceva la Sicilia per un film dei fratelli Taviani, ci chiese di valorizzare le donne, altro caposaldo del pontificato di Papa Bergoglio. Abbiamo visto appunto quello del silenzio, la pagina del silenzio delle chiese. Vi porto adesso sulla prima di Catania, della Sicilia, perché si parla invece di una città, ovviamente, di una città in lutto, quella etnea, dalle bandiere a mezz'asta al messaggio di cordoglio dell'imam per l'uomo di Dio, che era come
lampada che illumina le tenebre, anche sprazzi di poesia nei quotidiani che fa sempre bene in momenti di questo tipo. In alto un momento della veglia con l'arcivescovo metropolita Luigi Renna, vi facciamo vedere appunto la foto che trovate sul tomo di Catania della Sicilia, sull'altare in basso bandiera a mezz'asta, le vedete qui davanti all'ingresso di Palazzo degli Elefanti. Questo è un po' il lutto in tutta la Sicilia, ma ci sono anche le ultime ore appunto di Papa Francesco, le ritroviamo sulle pagine interne del Corriere della Sera. Questa foto che avete visto anche poco fa, appunto di questo momento veramente toccante, l'ultimo suo momento vicino ai fedeli. Che il poi, giorno di Pasqua. Esattamente, proprio il giorno di Pasqua, e il titolo è Addio a Francesco, le sue ultime ore, proprio in mezzo ai fedeli. La comunicazione del Vaticano alle 9:53 di ieri. Il pontefice si è spento dopo una crisi improvvisa alle 7:35, ricordiamo aveva 88 anni e il 23 marzo era stato dimesso dopo 38 giorni di ospedale. Ritroviamo poi invece le notizie legate al testamento, questa incisione che dovrebbe esserci, anzi che ci sarà, con il suo nome in latino, Franciscus, il testamento di Franciscus, seppellitemi nella terra, la richiesta della sola iscrizione del nome sulla tomba, le spese coperte da un benefattore anonimo, il sepolcro sia nella terra, semplice, senza particolare decoro, e appunto con questa unica iscrizione in latino. Andiamo poi allo smarrimento di Piazza San Pietro. Abbiamo visto il momento del giorno di Pasqua. Questo è il momento dopo di quando si è saputa la notizia della morte di Papa Francesco, e dunque racconta proprio lo smarrimento della piazza per questo pastore definito da molti, ritroveremo anche queste parole, rivoluzionario. I fedeli lo definiscono uno di noi, è un po' una massima quasi sportiva, no? Quando si trova un'assonanza con un personaggio, quella volta col poncio come un nonno, così lo ricordano appunto i fedeli, la vicinanza per un pontefice che aveva rinunciato al lusso e stravolto ogni forma di linguaggio e di postura. Dunque abbiamo raccontato del momento precedente alla morte, del momento successivo, e poi chiudiamo con questo approfondimento sempre del Corriere della Sera su ciò che avverrà nei prossimi giorni. Dunque stiamo parlando del conclave. Su 138 votanti, 110 sono stati nominati da Bergoglio, molti non si conoscono tra di loro, si sono visti solo poche volte, in tanti pensano che la questione principale sarà l'unità della Chiesa. Vedremo che cosa succederà all'interno del conclave, ma intanto questo è il titolo: gli equilibri del conclave, elettori da 65 paesi. La nuova composizione è il riflesso di una Chiesa globale, sempre meno eurocentrica e occidentale. Forse era questo quello che voleva appunto Papa Francesco. Vi leggo in chiusura di questa parte dedicata alla rassegna stampa questo inciso all'interno del pezzo, l'unità. E allora si tratta di guardare alle persone e considerare le questioni che gli elettori discuteranno nelle congregazioni generali che precedono il conclave. Molti dei cardinali non si conoscono tra di loro, si sono visti solo poche volte, e in tanti tra i diretti interessati sono d'accordo nel ritenere che la questione principale sarà appunto l'unità della Chiesa. Francesco è stato per certi versi rivoluzionario, ci sono state resistenze e contrapposizioni, c'è chi ne ha contestato il piglio autoritario, c'è il bisogno di calmare gli animi con una figura che rassicuri. Così tra i papabili il nome che da tempo ricorre più spesso è quello del cardinale segretario di Stato Pietro Parolin, di 70 anni. Michele. Grazie Marco, torneremo a parlare tra poco della morte di Francesco e poi delle prospettive cui Marco Carli ha già accennato. Più tardi ci saranno nostri ospiti Giuseppe Di Fazio e Nello Scavo, che sono due esperti e vaticanisti.
e quindi ci daranno ulteriormente altre notizie. Per il momento ci occupiamo comunque, essendo sempre un programma aperto alla giornata, ci occupiamo del traffico di oggi e lo facciamo in diretta con l'assistente capo della Polizia Stradale da Ragusa, Luigi Campochiaro. Buongiorno, benvenuto. Ci racconti un po' qual è la situazione? Siamo in diretta. Buongiorno direttore, un buongiorno a tutti i telespettatori di Antenna Sicilia, un buongiorno dal compartimento della Polizia Stradale Sicilia Orientale, sezione di Ragusa. Per questa mattina non ci sono particolari criticità, ma vediamo nel dettaglio qual è la situazione sulle strade di nostra competenza. Sulla A18 Messina-Catania, in direzione di Catania, nei pressi dello svincolo di Acireale, vi sono dei rallentamenti e delle code a causa di un cantiere stradale. Per quanto riguarda la A18 DIR e la tangenziale di Catania, rispettivamente purtroppo vediamo i nostri cronici rallentamenti a causa del traffico intenso, rispettivamente in direzione Siracusa e in direzione di Catania Centro, a partire dallo svincolo di San Gregorio. Sulla tangenziale ricordiamo che dalla data odierna, dal 22 aprile, quindi al giorno 24 aprile, dalle ore 22 alle ore 6, rimarrà chiuso al traffico la rampa dello svincolo di Catania Centro in direzione di Catania. Per quanto riguarda invece la A18 Catania Siracusa Modica, tra Avola e Cassibile, quindi direzione nord, permane il divieto per i mezzi superiori alle 7,5 tonnellate di percorrere questo tratto. Mentre sulla A19 Catania-Palermo, chiusura della rampa di immissione dello svincolo di Caltanissetta, direzione Catania. Per quanto riguarda invece le strade statali, ricordiamo soltanto che sulla SS 121, ovvero la Catania-Paternò, ci sono dei rallentamenti tra Piano Tavola e Mister Bianco in direzione di Catania. Quindi al momento non ci vengono segnalate altre criticità, pertanto come ci piace sempre ricordare a tutti che il rispetto del codice della strada rispetta la vita. Vi auguro una buona giornata e buona strada a tutti. Buona giornata anche a lei e grazie assistente capo Luigi Campochiaro da Ragusa in diretta. Adesso veniamo a Catania, diamo un'occhiata a via Vincenzo Giuffrida rapidamente per vedere qual è la situazione, direi traffico scarso, proprio ridotto al minimo. Bene, facciamo una pausa e poi fra poco tornerà con noi Marco Carli per ancora un'occhiata ai quotidiani dedicati in gran parte, ma non esclusivamente, vedremo, alla morte di Papa Francesco. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, è il momento della rassegna stampa sui quotidiani nazionali con Marco Carli. A te Marco. Oggi una rassegna stampa particolare, questa la dividiamo in due. Ritorniamo appunto sui quotidiani nazionali con le scelte anche dei titoli che vedremo essere diverse a secondo dei vari quotidiani. Poi parleremo un po', perché non l'abbiamo fatto ovviamente nella prima parte, anche dei quotidiani regionali per quanto riguarda invece le altre notizie. Daremo un accenno, Michele, anche all'aspetto sportivo. Sapete che lo sport si è fermato nella giornata di ieri, ma andiamo a dare uno sguardo ai titoli, perché vi faccio vedere le differenze. Tanti quotidiani, forse anche quelli più importanti, si concentrano su questo titolo, che è un po' quello più utilizzato, il Papa degli ultimi. Bergoglio colpito da un ictus, siamo sul Corriere della Sera, aveva 88 anni, domani il feretro sarà esposto in San Pietro, il dolore dei fedeli, l'omaggio dei leader, Mattarella appunto l'abbiamo visto, grave vuoto e ci sarà Trump ai funerali. Questo titolo è scelto anche da Repubblica
che fa vedere una foto di Bergoglio con l'anno di nascita, il 1936, e quello della morte, il 2025, l'addio per un ictus a 88 anni e sabato appunto con ogni probabilità i funerali, nel testamento le ultime volontà, sepoltura nella terra Santa Maria Maggiore. Anche il Messaggero, come vedete, utilizza questo titolo, il Papa degli ultimi. Ma ci sono altre scelte, come vi dicevamo. Ad esempio sulla Stampa il titolo è questo: era Francesco. Il Papa si è spento alle 7:35 del lunedì di Pasqua durante il Giubileo, aveva appunto 88 anni. E poi il Papa degli ultimi ritorna anche sul Sole 24 Ore, quotidiano economico per eccellenza italiano, che però non può non aprire ovviamente con questa notizia degli ultimi, ma in questo caso aggiunge anche e della pace. Avrebbe voluto vederla sicuramente la pace sia in Ucraina che nel Medio Oriente, Papa Francesco, prima di morire. Questo sul Sole 24 Ore. Sul Resto del Carlino ritroviamo ancora questa bella foto di Francesco sorridente e questo titolo: Fratello Francesco, e poi il suo nome per esteso con la data di nascita e di morte. Ma ci sono quotidiani che invece vedono anche l'aspetto politico della vita di Francesco, e per cui sul Giornale troviamo questo titolo: Addio Papa scomodo. Domani la salma a San Pietro, i funerali nel fine settimana, tutto il mondo in lutto per il pontefice. Ecco qui il rilievo politico che è andato oltre la destra e oltre la sinistra. Questo troviamo sul Giornale. Se poi andiamo a vedere invece il Manifesto, anche in questo caso è un titolo che racconta un po' quella che è stata la vita terrena di Francesco. Fratello solo, venuto dalla fine del mondo, Papa Francesco ha dato voce agli ultimi e lottato contro le ingiustizie, molto spesso isolato anche dalla sua Chiesa. Lascia un mondo a pezzi e riforme incompiute insieme a una testimonianza di impegno fino alla fine. E poi c'è ovviamente quello che ha fatto nei confronti della Chiesa che ha guidato in questi anni, e per cui su questo torna ad esempio La Verità, il Papa che ha terremotato la Chiesa. È morto a 88 anni, Bergoglio il pontefice della drammatica diarchia col grande Ratzinger. Le sue aperture hanno spaccato i fedeli e sedotto i progressisti, pronti a ignorarlo su pace e aborto e esaltarlo su gay, ambienti e migranti. Questo La Verità, mentre invece è sul Foglio il titolo è pressappoco simile. Anche in questo caso si rivolge a quello che ha alle azioni di Francesco nei confronti della Chiesa, il Papa che ribaltò la Chiesa. Il vescovo di Roma, preso alla fine del mondo, ci si riferisce ovviamente all'Argentina, ha regnato per 12 anni. Vi dicevo anche di un riferimento al mondo sportivo, sport che è stato molto amato da Papa Francesco, e sulla Gazzetta dello Sport, quotidiano sportivo per eccellenza in Italia, il titolo è Il campione di tutti. Addio Papa Francesco, alle 7:35 di ieri la morte, e poi appunto entro il 10 maggio il via al conclave. Questa foto, anche questa molto bella, con il Papa e un bambino, ci sembra di scorgere con la maglia, la maglia o la bandiera dell'Argentina. Poi vi faccio vedere delle immagini e dei titoli della pagina della Sicilia, delle pagine interne della Sicilia. L'uomo che tifava, restiamo in ambito sportivo, per il San Lorenzo, è una squadra importante dell'Argentina, amava lo sport, storico l'incontro con Maradona. E poi una notizia curiosa, perché Michele, guarda questa bella notizia: da 70 anni
quando l'Avellino, questa notizia certo non bella ma particolare, quando l'Avellino vince il campionato, l'Avellino ha vinto il campionato di Serie C, è stato promosso, muore un pontefice, è una strana coincidenza del mondo dello sport. Non saranno certo contenti di leggere anche perché magari per la prossima promozione dovranno a questo punto forse aspettare un po', ma è una coincidenza veramente strana. Vi porto adesso sugli altri quotidiani regionali per le notizie invece che esulano chiaramente dalla morte di Papa Francesco. Ad esempio per quanto riguarda le elezioni provinciali, un banco di prova, troviamo su Repubblica Palermo, per il centrodestra in lite, fari accesi su 5 sfide. Domenica alle urne, lo ricordiamo, si vota, oltre 4.000 amministratori locali nell'isola chiamati a scegliere con le elezioni di secondo livello i consigli, intese anomale, così vengono definite, ad Agrigento, Caltanissetta, Ragusa, Siracusa e Trapani. Questo per quanto riguarda le elezioni. Poi invece c'è la solita, questa è una notizia che ritroviamo spesso, la stangata della Tari, questa è riferita a Palermo, nella città dell'evasione, il 50% non paga le rate, l'aumento fra i 10 e i 35 euro conseguente alle decisioni dell'ARERA, il PD e la CGIL contrari, logica dell'emergenza, però è inevitabile che se il 50% non paga magari poi bisogna aumentare e ci vanno di mezzo magari i cittadini che pagano. L'altra notizia è legata a quello che è successo a Francofonte, la lite nel pub, poi le coltellate, ucciso un ragazzo di 17 anni, ennesimo episodio di violenza nel cuore della movida di Francofonte, nel siracusano, parole grosse spinte tra la vittima e un ragazzo di 21 anni che è già stato ascoltato, ma ci sono, Michele, delle novità importanti. C'è un aggiornamento di poco fa, si è saputo che i carabinieri hanno fermato questo giovane che ieri era stato a lungo sospettato e, come avevamo raccontato, è stato a lungo interrogato, c'era su di lui il sospetto. Da stamattina si ha la notizia del fermo di questo 22enne, trovata anche l'arma del delitto, un coltello a scatto. Non c'è ancora chiarezza sul movente della lite che purtroppo ha preceduto questo terribile delitto, la morte di un ragazzo di 16 anni, Nicolò Lucifora, a Francofonte. A te, Marco. Ritorniamo sulle pagine interne, vi porto sulla Gazzetta del Sud, Messina, perché si parla di un tema che è annoso per la Sicilia e che forse magari troverà una soluzione nell'anno, probabilmente, però il ponte sullo stretto si va verso la seduta del CIPES. I Verdi diffidano il governo, l'atto inoltrato dal portavoce nazionale Bonelli alla Presidente del Consiglio Meloni. Dopo la relazione Iropi, la riunione preparatoria prevista per la prima decade di maggio. Ricordiamo che Salvini insiste e continua a dire che appunto il ponte sarà, l'inizio dei lavori del ponte saranno portati avanti dalla metà di questo anno. La Pasquetta dei catanesi, per concludere, pagine interne della Sicilia di Catania, il boschetto della Playa tra relax, sport, condivisione e comunità. È un lunedì dell'Angelo particolare in questo boschetto che è stato restituito, riqualificato ai cittadini. Famiglie, giovani e nonni hanno scelto l'area a verde da poco rinnovata, con appunto ci sono anche tante foto delle persone vicino al laghetto con le tante tartarughe che appunto abitano questo specchio d'acqua. A proposito di specchio d'acqua, invece, niente scampagnata, è ormai tradizione fare un bel bagno a San Giovanni Licuti. Tu che sei un amante del mare, Michele, potrai capire. Li capisci. Pasquetta in riva al mare, per molti un'atmosfera di spensieratezza attenuata, però ovviamente dal dolore per la morte del pontefice. Torneremo ancora a parlare della morte di Francesco e delle prospettive che si aprono per la Chiesa con due colleghi, Giuseppe Di Fazio e Nello Scavo. Intanto diamo un'occhiata al tempo con il nostro meteo.
Bentrovati da Nikos Chiodetto, un aggiornamento con le previsioni per mercoledì sull'Italia, con il maltempo su parte del centro-nord Italia, soprattutto nord-ovest e Sardegna, piogge anche battenti copiose. Le restanti zone del sud invece saranno molto ai margini. Sulla Sicilia difatti tempo in prevalenza stabile, un po' di variabilità, non escludiamo sporadici piovaschi, un contesto comunque di tempo tutto sommato non così male, anzi non mancheranno dei bei momenti soleggiati. Temperature estive in alcune zone fino a 27-28 gradi per i venti di scirocco che soffieranno sostenuti, i mari generalmente mossi o molto mossi. Nel corso di giovedì cambia la situazione, transita un fronte al sud Italia, quindi tempo più incerto, anche qualche rapido piovasco più probabile sulla parte a nord dell'isola. I venti questa volta piegheranno da ovest con sempre mari mossi o molto mossi, ma ci attendiamo un generale calo delle temperature. Maggiori dettagli sulle vostre località scaricando l'app di Trevi Meteo. Bentrovati da Nikos Chiodetto, un aggiornamento con le previsioni per mercoledì sull'Italia, con il maltempo su parte del centro-nord Italia, soprattutto nord-ovest e Sardegna, pioggia anche... Desire, ma quando cucini tu con me, Desire, l'assaggio è l'immenso per me. Tutti i giorni su Antenna Sicilia. Buongiorno Sicilia, abbiamo in collegamento Nello Scavo, giornalista dell'Avvenire. Ciao, benvenuto. Abbiamo con noi in studio e gli diamo il benvenuto Giuseppe Di Fazio, che è stato a lungo caporedattore del quotidiano La Sicilia e adesso è direttore della comunicazione sociale della diocesi di Catania. Prima cosa che desidererei chiedervi è che cosa c'è una sensazione che non era scontata. Questa morte del Papa ha lasciato veramente una tristezza autentica, profonda. Il Papa veniva da una malattia molto severa durata più di un mese, poi si era ripreso ed era arrivato a essere di nuovo in mezzo alla gente, in mezzo ai fedeli che lo acclamavano, che desideravano vederlo. E invece poi ieri mattina, in un certo senso improvvisa, la notizia della morte. E la prima immediata reazione che abbiamo avvertito è stata la tristezza, una tristezza autentica, un dolore vero, un'amarezza, una commozione non scontata. È così? Ma è come se nel giorno di Pasqua, pur dentro la malattia, lui avesse voluto lasciarci il suo ultimo messaggio, salutare la gente, cioè quindi era malato e ha voluto essere presente, era gravemente malato ed è sceso in piazza a salutare e nel suo messaggio per la Pasqua in qualche modo ci ha lasciato il suo testamento spirituale che porta una parola. Qual è? Speranza. Speranza. Però colpiva Nello Scavo di Avvenire, chiedo a te di intervenire, colpiva anche la sua informalità, la sua simpatia. È stato così per tutti questi anni, un Papa decisamente informale, molto diretto, poco legato alle strutture, anche alle impalcature, alle sovrastrutture del formalismo, anche dentro al mondo ecclesiale, quello vaticano in particolare. E naturalmente ha tenuto rapporti istituzionali di altissimo livello, di altissimo profilo, ma con tanti leader e con persone semplici ha mantenuto rapporti diretti. Il Papa che telefonava direttamente e personalmente senza la mediazione dei segretari, il Papa che si è tenuto informato su tante cose avvenute nel mondo, che avvengono ancora adesso nel mondo attraverso testimoni diretti. Pensiamo alla sua pressoché quotidiana telefonata, videochiamata con la parrocchia di Gaza. È un Papa che ha mantenuto questo stile che ha colpito molto evidentemente i fedeli e non solo i fedeli. Io sono testimone diretto, come tanti di voi, di quanti non credenti o cosiddetti lontani
stiano vivendo questa profonda tristezza e di quanti nei mesi, nelle settimane delle malattie del ricovero hanno pregato per lui. Io ho ricevuto messaggi da amici in Medio Oriente, musulmani sciiti, sunniti, che hanno pregato intensamente perché il Papa si rimettesse, e questo ha colpito moltissimo e spiega molto anche del perché ci sia stato e ci sia ancora questo senso di smarrimento per la sua scomparsa. Certo. Volevo chiedere a Di Fazio che cosa lascia Francesco. Abbiamo una messe di interventi, la pace soprattutto, la condanna della mafia, il denaro che comanda, la lotta alla cultura dello scarto, fino alle parole dell'altro giorno: il mondo è a pezzi. Ecco, in qualche quotidiano abbiamo sentito poco fa con Marco Calli, parla di Papa scomodo. È così? Sì, Papa scomodo, cioè, torno sulla parola speranza, perché in questo mondo in cui c'è di fatto una guerra mondiale, a pezzi o non a pezzi, è quello che ci ha sempre richiamato alla pace e alla speranza. Ma lui ha avuto un rapporto particolare con la nostra Sicilia, perché ricordiamo il primo viaggio apostolico di Papa Francesco è stato a Lampedusa, e negli ultimi mesi lui ha avuto 2 incontri abbastanza interessanti, uno con l'arcivescovo di Catania a Trieste nell'estate scorsa e uno a fine anno con gli studenti e i professori dello Studio Teologico San Paolo di Catania. E nel messaggio che ha lanciato ai catanesi, ai siciliani, ci sono 3 indicazioni di percorso molto interessanti, che sono: uno, che fate tornare i giovani. La Sicilia non può essere un deserto di giovani. Vanno a studiare fuori, ma fate in modo che tornino. Secondo, combattete la mentalità mafiosa. E terzo, riscoprite un ruolo che viene dalla vostra posizione geografica, cioè diventate ponte di dialogo fra i popoli del Mediterraneo e le culture del Mediterraneo. Quindi anziché essere il luogo del deserto in cui vengono a morire i migranti, diventate protagonisti nel dialogo tra i popoli del Mediterraneo. Dello Scavo, questo è stato un messaggio estremamente importante. Il primo viaggio fatto dal Papa fu fatto proprio a Lampedusa. Sì, importantissimo, tra l'altro anche il modo con cui si svolse il viaggio, perché fu una visita apostolica in forma quasi privata, nel senso che il Papa in quel momento non volle la corona dei politici intorno. Si recò a Lampedusa, ricordiamo il gesto della corona di fiori consegnata al Mediterraneo, facendo memoria di chi lì era morto, ma proprio per le modalità con cui questa visita si era svolta fu anche una denuncia molto forte, indicando anche delle precise responsabilità politiche per quello che era accaduto, che stava accadendo e che è continuato ad accadere. E volevo aggiungere una cosa rispetto, mi ha fatto riflettere molto Giuseppe Di Fazio, così un dettaglio che non è solo di colore. Papa Francesco aveva Catania nel cuore, e non solo per modo di dire, perché lui ha portato sempre al collo una collanina d'oro con una medaglietta che gli fu regalata nella fine degli anni 70, inizio degli anni 80, da una sua ex, diciamo, babysitter che aveva reincontrato da sacerdote gesuita a Buenos Aires, e rivedendo quel bambino che aveva accudito e che era diventato, si era fatto grande, era diventato sacerdote addirittura provinciale, quindi capo dei gesuiti argentini, gli regalò questa collanina d'oro che lui non ha mai più tolto. Ha continuato a mostrare agli amici in maniera così anche intima, e questa signora era originaria di Catania. E tra l'altro è una storia che aveva di recente anche ricostruito Mario Barresi sulla Sicilia. Bellissima questo ricordo. Vorrei aggiungere che proprio per il legame tra il Papa Francesco e Lampedusa, il sindaco ha deciso di intitolare Molo Favarolo a Lampedusa, appunto, a Papa Francesco. Adesso le prospettive, come è cambiata la Chiesa, che cosa lascia Francesco? I quotidiani di stamane ce l'ho freschi perché con Marco Carlo ne abbiamo parlato,
qualcuno ha detto ha terremotato la Chiesa e qualche altro ha detto era isolato dentro la Curia e dentro la Chiesa. Si tornerà indietro? Ma intanto direi che c'è un punto fermo, che la Chiesa oggi nel mondo è il più grande punto di riferimento culturale, globale. Cioè, quindi sì, ha terremotato la Chiesa, ma di fatto la Chiesa è diventata ciò verso cui guardano tutti i disperati del mondo, i poveri, ma anche le grandi potenze, perché hanno dovuto fare i conti in qualche modo con lui, perché lui ci ha ricordato sempre, guardate che non si risolvono i problemi facendo la guerra, no? Non si può risolvere il problema delle migrazioni semplicemente rimandandoli a casa, non si può vivere la questione della povertà così come la stiamo affrontando. A questo proposito ti interrompo, scusami, ho letto qua e là, senza fare gossip naturalmente di fronte alla morte del Papa, che c'è stato un colloquio piuttosto teso a proposito dei migranti con Vance, il vicepresidente degli Stati Uniti, che ha incontrato il Papa proprio a ridosso, poco prima della sua morte. Beh, Nello ne potrà dire di più. Lo conferma Nello Scavo? Conoscendo Papa Francesco non ho il minimo dubbio che sia andata così. Ecco, quali erano i temi, diciamo... Ma Papa Francesco in passato addirittura era stato accusato perché aveva definito non cristiano il comportamento e le parole di Trump prima della sua rielezione, memore di che cosa era stato il precedente mandato presidenziale. Quello che sta accadendo negli Stati Uniti, il modo con cui i migranti vengono respinti, catturati, con delle operazioni dei blitz che poi abbiamo visto portati in catene, tra l'altro in maniera molto sommaria. Si scopre che addirittura ci sono delle persone che non dovevano essere riportate indietro e che addirittura rischiano la vita di essere riportate indietro. Ecco, tutto questo naturalmente non deponeva a favore dei buoni rapporti tra Papa Francesco e l'attuale amministrazione americana, perché ricordiamo che Papa Francesco, come titolano oggi diversi giornali, è stato soprattutto il Papa degli ultimi. Oggi chi si sente solo, chi ha paura di perdere una voce, sono soprattutto gli ultimi e gli scartati. Papa Francesco ha sempre detto, tra l'altro, che i migranti devono essere liberi di partire e liberi di restare, il che vuol dire costruire condizioni per cui le persone, lo ricordava prima anche Giuseppe riguardo al tema dell'immigrazione dalla nostra isola, si devono sentire liberi di restare perché devono esserci condizioni che permettono di restare nella propria terra, che non bisogna sentirsi costretti ad andare via. E se questo vale per la Sicilia, potete immaginare che cosa può significare naturalmente per un paese del sud del mondo. Certo. E questa visione, come dire, del Papa liberi di restare è stata molto trascurata ed è stata molto strumentalizzata, perché è utilizzata quasi per dire allora non devono partire. Non devono partire. Bisogna creare le condizioni per cui la gente non sia costretta a partire e soprattutto, come accade in Libia, che non avvengano abusi e crimini contro i diritti umani nell'interesse addirittura con i soldi della legittimazione politica delle nostre democrazie. Ecco, adesso vedremo naturalmente quando si svolgerà il conclave, gli sviluppi che ci saranno. Non ho tempo di farvi una domanda sulle previsioni che fate, vorrei invece concludere con Giuseppe Di Fazio chiedendogli l'impegno e come dire, la condanna severa del Papa nei confronti della mafia, che è stata ricordata ieri anche dal sindaco di Palermo. Sì, ricordiamo che ha ripreso Papa Francesco quella condanna forte che aveva espresso proprio qui ad Agrigento Papa Wojtyła. Ricordate, ad Agrigento Wojtyła disse: mafiosi, guardate che ci sarà il giudizio di Dio, e la mafia un po' si seccò, tant'è vero che subito dopo cominciarono gli attentati contro la Chiesa e pochi mesi dopo fu ammazzato padre Puglisi. Papa Francesco su questo è stato fermo, nel senso che non ci può essere nessun legame, nessuna possibilità di dialogo, cioè mafiosi vi dovete convertire, se no non fate parte della Chiesa.
Grazie. Un'ultima battuta, se non si offende Annello Scavo, vorrei chiedergli questo. Abbiamo saputo che nel conclave i cardinali sono 138 nominati da Francesco e 110 invece non da lui. Questo ha un significato? Una battuta, per favore, se è possibile. Ma il conclave è un mondo a sé, quindi non si fanno mai previsioni, anche perché molte volte si dice si entra da papi e si esce da cardinali, quindi io vedo molti nomi circolare, molte speculazioni sulle date, addirittura le coincidenze, perché ieri era il compleanno del cardinale Pizzaballa, quindi si fanno mille speculazioni. Lasciamoci un po' sorprendere da quello che verrà e soprattutto l'eredità che ci lascia Papa Francesco, che lascia soprattutto anche ai cardinali che dovranno decidere. Perfetto, grazie a Giuseppe Di Fazio che è stato caporedattore al quotidiano La Sicilia per tanto tempo, adesso è direttore della comunicazione sociale della diocesi di Catania, e Annello Scavo di Avvenire in collegamento con noi. Buon lavoro, avrete molto da lavorare naturalmente nelle prossime ore, come un po' tutti noi giornalisti. Adesso facciamo una breve pausa e tra poco cambieremo argomento e incontreremo un magistrato importante di Catania come Sebastiano Ardita, che presenterà il suo nuovo libro, che questa volta non è un saggio ma è un romanzo, un thriller politico, Il coraggio del male. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, abbiamo il piacere di avere il nostro ospite, il dottor Sebastiano Ardita, magistrato, procuratore aggiunto a Catania, componente della direzione distrettuale antimafia, autore di numerosi saggi naturalmente sul suo impegno contro la mafia, sul suo impegno per la legalità, da Ricatto allo Stato, Catania Bene, Al di sopra della legge. E adesso, dottor Ardita, un romanzo invece, un thriller politico che si intitola con un titolo piuttosto che incuriosisce ma anche è inaspettato da un magistrato come lei che si batte per la legalità, Il coraggio del male. Come mai questa scelta e come mai questo titolo? La scelta di fare un romanzo nasce dal fatto che i personaggi esprimono un loro vissuto e quindi ogni volta che si racconta qualcosa, la si racconta da esterni, è come se si facesse una cronaca di ciò che avviene in modo molto più freddo, raccontata dalla viva voce dei protagonisti, dalla storia dei protagonisti. Quindi col romanzo il messaggio passa in modo un po' diverso, ecco, in modo più indiretto per certi versi ma più frontale per altri versi. Al messaggio ci arriviamo, i protagonisti sono Stella, una giovane donna, volevo dire l'editore, non l'ho detto prima, è Bonfirraro, Il coraggio del male, sì, lo vedete scritto sotto nella parte bassa dello schermo. Allora, protagonista Stella, una giovane donna che oscilla fra l'ideale rivoluzionario e l'attrazione per le forme più ostene di lotta politica, e un agente di custodia, Domenico, che insomma è alle prese con questo personaggio. Che rapporto c'è fra di loro? Beh, si attraggono, al tempo stesso sono in contrasto ideale, perché una vuole sovvertire le istituzioni o comunque contribuire a questo sovvertimento e l'altro invece difende lo Stato. E in questo conflitto, che è un conflitto anche di amore, di attrazione personale, c'è un po' tutto, c'è l'attrazione, la conoscenza, poi il tradimento, perché lei vuole utilizzare lui come strumento informativo per poter alimentare la lotta armata. E poi naturalmente c'è un intreccio molto articolato che lasciamo a chi ha la pazienza di leggere. Beh, bellissimo, incuriosisce molto anche appunto proprio per il tipo di personaggi che costituiscono i protagonisti. E il messaggio qual è? Lei stesso poco fa accennava a un messaggio. Il messaggio è che intanto il titolo è un titolo sincopato, perché è il coraggio che bisogna avere per contrastare il male. Ecco. Il coraggio che origina dal male, perché il male è quello che mette l'uomo di fronte alle scelte. Se continuare una battaglia, se sovvertirlo, se contrastarlo, se adeguarsi a questo male che a volte circonda gli uomini. Quindi il coraggio di affrontare il male e contrastarlo e combatterlo è una delle componenti dell'uomo che ha degli ideali e anche una passione. E naturalmente, diciamo, il messaggio è quello che naturalmente molte volte si sceglie fra il bene e il male in tantissime situazioni, in molte altre il male origina da problemi personali, psicologici, da un cattivo rapporto con gli altri, con la famiglia. Quindi questo è il senso di questo libro, in cui c'è molto poco giudizio etico e molto è affidato invece alla valutazione dei lettori.
Ecco, ambientato in buona parte nelle carceri, e a questo punto le chiederei di uscire, sia pure di poco, dal tema del suo romanzo e parlare, qual è la sua opinione? Noi raccontiamo spesso e volentieri, purtroppo, anzi non tanto volentieri, di sofferenze che riguardano gli agenti di custodia, che sono pochi, che sono spesso sottoposti a vessazioni da parte, e di detenuti che a loro volta fanno anche dei gesti di autolesionismo, e alcuni fino alla fine. Ecco, la sua valutazione su questo, dottor Ardita? Guardi, è difficile rispondere in una battuta, ma le posso dire solo questo: il carcere vive un suo equilibrio quando comanda la legge, il senso della legge, che stabilisce le norme sulla sicurezza e i principi anche di civiltà ai quali deve adeguarsi la detenzione. Quando manca questo equilibrio che sta nella legge, si ha il caos, tutti stanno male, non c'è sicurezza e non c'è rispetto per i diritti dei detenuti. Quello che sta accadendo è purtroppo questo: la perdita del bandolo della matassa. E dov'è il bandolo della matassa? Il bandolo della matassa sta nel fatto che lo Stato deve controllare quello che accade. Lo Stato è quello che deve regolare i rapporti fra i detenuti, non può delegare ad altri. Invece quello che è accaduto, originato dal problema degli spazi, lo sappiamo tutti, le sentenze che hanno condannato l'Italia perché c'era troppo poco spazio in carcere, è stato quello di ampliare fittiziamente questi spazi dicendo potete stare liberi di circolare come volete. In realtà è stata abbandonata la realtà penitenziaria all'autogestione dei detenuti. Questo ha creato il caos. Lo Stato ha fatto un passo indietro, è venuta meno la sicurezza ed è venuto meno anche il rispetto dei diritti umani. Beh, molto importante che venga un'affermazione di questo genere dal dottore Ardita. L'ultima cosa che le chiedo di attualità, è inevitabile, me lo perdonerà, ma insomma si fa un gran parlare su questa riforma che è in arrivo più o meno, sulla separazione delle carriere. Qual è la sua opinione? Anche qua non è semplice fare un'analisi. Diciamo che questo è un circuito che si ripete sistematicamente. Io sono entrato in magistratura e si parlava di responsabilità dei magistrati, si parlava appunto in quei casi anche di volontà di separare le carriere, poi non si è fatto perché sono accaduti fatti molto gravi, le stragi, il sangue che è stato versato dai magistrati. La gente ha capito che avere una magistratura indipendente e dalla politica era importante. Oggi siamo tornati indietro di 30 anni fa e stiamo rivivendo le stesse cose di 30 anni fa. La differenza sta nel fatto che noi dovremmo anche rispondere con un diverso atteggiamento rispetto all'autogoverno. Questo purtroppo non è accaduto. Abbiamo un punto debole che è la storia di questo autogoverno che è andato male e la politica si fa forte di questa circostanza per modificare le carriere, ma questa non è una riforma, almeno quella sulle carriere che potrà portare dei benefici. La difficoltà lei la individua nel Consiglio Superiore, quindi l'organo di autogoverno dei magistrati a cui fa riferimento è questo? Io sono stato componente del Consiglio Superiore e ho assistito anche a quello che è accaduto in quel periodo. Se avessimo avuto più forza nel mantenere alto il livello dell'autogoverno, forse oggi non avremmo rischiato tutto questo, ma sicuramente non è una buona ragione per accettare quello che accade, perché i cittadini meritano una magistratura indipendente e meritano un pubblico ministero che sia all'interno della cultura della giurisdizione. Grazie anche per questo. Siamo usciti un po' fuori tema, ma con un personaggio come il dottor Ardita era, direi, inevitabile. Vi ricordo il suo nuovo libro, che è un thriller politico, si intitola Il coraggio del male, l'editore è Bonfirraro e il protagonista è Sebastiano Ardita, che è un magistrato importante, procuratore aggiunto a Catania e fa parte della direzione distrettuale antimafia. Grazie per essere stato con noi. Grazie a voi. In bocca al lupo per il libro, che sicuramente avrà tanto successo. Adesso facciamo una breve pausa e tra poco un altro ospite importante, passeremo però alla musica, sarà con noi Mario Venuti e con le sue nuove composizioni. Buongiorno Sicilia, state con noi. Con grande piacere diamo il benvenuto a Mario Venuti, che è autore di un nuovo album che si intitola La carne e il cielo. E il cielo, anticipato da un singolo che probabilmente già conoscerete, Degrado. La carne e il cielo perché? Ma involontariamente le canzoni del disco, man mano che le scrivevo, vertevano su questi opposti, insomma sulla nostra natura terrena, carnale, sensuale, e la nostra aspirazione a qualcosa di più, non soltanto di religioso, di spirituale, ma anche semplicemente culturale, quindi qualcosa che ci
che ci elevasse un po'. Quella foto è bellissima di quei sì, due. Siamo io e mia sorella, le piccolini. Sì, e i bambini in fondo sono nella loro purezza, anche si trovano a metà tra la carne e il cielo. Sono un po' degli angeli che a poco sulla terra un po' vengono corrotti. Sì, diventano come noi. Volevo ricordare le date in cui si esibirà il nostro Mario Venuti fra poco, a Borgia vicino a Catanzaro il 26 aprile, a Caltagirone qui da noi il 4 maggio alla multisala del Politeama, a Roma sarà al Parco della Musica il 9 maggio e a Somma Vesuviana vicino a Napoli ovviamente il 10 di maggio, quindi la data che è più vicina per noi è Caltagirone 4 maggio. In questo album c'è un po' di tutto dal punto di vista musicale, tu sei uno che sa tutto di musica, ma vediamo pop, jazz, blues, atmosfere brasiliane. Beh sì, diciamo che mi piace attraverso il mio stile, il mio modo un po' di cantare, anche di dare un suono alle cose, mi piace un pochettino spaziare. Ecco, trovo noiosi i dischi che sono un po' tutti con lo stesso genere, per cui nella mia musica cerco di mettere insomma vari colori, c'è la mia passione per la musica brasiliana e musica comunque di un cantautore italiano, per cui l'italianità e la mediterraneità direi viene anche fuori, però ci sono influenze che vengono dal rock, dal blues, c'è un po' di musica africana, ci sono delle cose, degli episodi orchestrali, insomma a me piace variare parecchio. È vero che c'è anche un po' di rap o rap, come si dice? In una canzone c'è ospite Lucariello, che è un rapper napoletano, nella canzone Napoli Bahia ho avuto degli ospiti napoletani, brasiliani, appunto per condire un po' la canzone e rappresentare meglio questo parallelo che faccio fra queste due città. E Lucariello si è rivelato una persona che io non conoscevo, molto, molto intelligente, molto simpatica, ha fatto questo rap, questo intervento e io sono aperto a tutte le possibilità. Non sono esattamente un appassionato. E adesso anche un po' in sottofondo. Perché il singolo con cui hai voluto anticipare l'album è Degrado? Prima è uscito Napoli Bahia, poi in concomitanza con l'uscita dell'album è venuta fuori questa canzone Degrado. Ma ti riferisci a quello che capita? Beh, diciamo che io non lo trovo un obbligo, per carità, gli artisti che si dedicano esclusivamente al disimpegno vanno benissimo, però io sento ogni tanto l'istinto anche di parlare dei problemi che vedo attorno e preferisco farlo magari con una punta di ironia che salva sempre tutto. E naturalmente il degrado che abbiamo visto nelle nostre città, soprattutto del sud, un certo abbandono che mi ferisce, mi fa pensare e in qualche modo deve stimolare anche le coscienze. Beh, fantastico. Mario Venuti poi a un certo punto però ci dice Degrado e ci dice anche segui i tuoi demoni. Ecco perché questo tra la carne e il cielo, qui siamo proprio a volte mi piace anche essere provocatorio, perché io credo che la nostra parte oscura sia anche da conoscere e a volte anche da seguire. E a volte ci può portare naturalmente negli inferi terreni e a volte un po' ci può servire da un modo per conoscersi, perché i nostri demoni ci conoscono meglio di noi, cioè sono proprio anche un pochettino la nostra sentinella in qualche modo. Non ne dobbiamo avere paura. Non ne dobbiamo avere paura, li possiamo esorcizzare e tenere a bada. E sei severo anche in un altro brano, Abusando. Abusando è una canzone che devo dire in questo momento ci ricolleghiamo anche con la morte di Papa Francesco, che ha combattuto gli episodi di abusi nella Chiesa, e questa è una canzone che parla proprio di questo tema, quindi a volte mi tocca anche affrontare dei temi scomodi, lo faccio volentieri perché credo che sia giusto che un musicista parli anche di certi aspetti sociali. Questa è una... L'ho fatto, sì. È una cronaca di un racconto di questi episodi nella Chiesa. Insomma, sentivo l'esigenza di affrontare questo argomento, che sicuramente è scivolosissimo, non è una cosa facile da affrontare in una canzone. Ci vuole bel coraggio e sicuramente consapevolezza, un musicista così esperto come te. E poi c'è un'altra ancora, delicato e altrettanto importante e positivo, Ganimede.
Ganimede è una figura mitologica questo Efebo di cui si innamorò Zeus, quindi questa componente di omosessualità, vabbè, che si sa anche nell'Olimpo greco, ed è un modo per affrontare il tema dell'omosessualità senza retorica, senza quel solito piagnisteo. Anche qui argomento molto scivoloso, difficile da affrontare, e io mi sono sfidato con una specie di semi-rap, cioè tutto un po' un parlato, che fa degli spaccati un po' di come per esempio inizialmente l'omosessualità nei paesi islamici, con l'ipocrisia, cioè tutto un mosaico di situazioni, e poi invece passo all'Occidente, a come viene vissuto nelle società occidentali, con l'emancipazione, no? In America, Harvey Milk, a San Francisco, cioè le lotte per dei diritti civili, cioè cerco di fare un po' un quadro non esaustivo, la canzone poteva durare anche 2 ore, a un certo punto mi sono dovuto censurare. Poi un musicista non è obbligato a completare. No, per carità, è sempre tutto parziale, dobbiamo dare dei segnali, un lampo di comunicazione. Segnali importanti. Io direi che, non so, è estremamente impegnato, se non sbaglio. Sì, lo so, quello può sembrare accattivante, gioioso, piacevolissimo, abbiamo sentito poco qua. Sì, però i temi sono molto... Sì, ma poi sono canzoni, cioè non fatevi spaventare da questa... Sono solo canzonette. Sì, in fondo sì, sono solo canzonette, però io credo, siccome credo nella forza delle canzoni, cioè in 3 minuti si possono veicolare sia il motivetto simpatico da fischiettare mentre ci si fa la barba, io non me la faccio, però chi se la fa, mi faccio la doccia, fischietto un motivo, ed è legittimo, va benissimo, anzi deve essere anche così, quindi un motivo però a volte anche, sì, le canzoni d'amore ne ho fatte tante, eccetera, è il sentimento principe delle canzoni, però ogni tanto mi piace anche veicolare qualche messaggio che faccia pensare. Non mi piacciono gli slogan politici, però invitare a riflettere mi sembra una cosa doverosa per un artista. L'ultima cosa che ti chiedo è questo, che è bellissimo sentirti dire queste cose, è bellissimo quello che abbiamo, sia pure accennato, tu ci perdonerai, ma siamo un programma rapido naturalmente, però questa attenzione sul mondo mi sembra che non ci sia più tanto in Italia. Se non sbaglio siamo tornati a cuore, amore, batticuore. Ci sono degli artisti che ancora in qualche modo lo fanno, anche i giovani artisti, devo dire, alcuni, non so, anche delle nuove generazioni, per esempio Gali, vedevo un suo manifesto venendo qua, è un ragazzo, innanzitutto è figlio di immigrati e quindi già solo con la sua col suo essere nel panorama musicale pone il problema dell'immigrazione, dell'integrazione, e già solo con la sua figura già ti interroga su un tema sociale. Poi lui è stato anche abbastanza coraggioso a Sanremo perché ha lanciato un messaggio a favore dei palestinesi e contro il massacro che sta avvenendo a Gaza. Quindi io trovo che ci siano anche degli artisti giovani che come possono, quando trovano il linguaggio giusto, anzi il rap è per certi versi anche un po' il regno della denuncia sociale, sì, e quindi viva Dio, ci sono ancora. Bellissimo. E c'è soprattutto Mario Venuti con La carne e il cielo, che incontreremo a Caltagirone il 4 maggio, ma per chi si trova in Calabria a Borgia il 26 aprile, se no a Roma al Parco della Musica il 9 maggio e a Somma Vesuviana il 10. Complimenti, in bocca al lupo per tutti, grazie per essere stato con noi. Mario Venuti, noi adesso facciamo subito spazio all'almanacco. Il 22 aprile si unisce il mondo intero per l'Earth Day, una celebrazione globale che mira a sensibilizzare sull'importanza della conservazione del nostro pianeta. Dal 1970 questa giornata è diventata un punto di riferimento per riflettere sulle azioni che possiamo intraprendere per proteggere l'ambiente e promuovere uno sviluppo sostenibile. È un appello a tutti i cittadini del mondo per unirsi e agire in difesa della Terra. Sapete che nel Sistema Solare si spostano molti frammenti di roccia? Attorno al Sole, infatti, orbitano molti corpi costituiti da rocce, ma anche da ghiaccio e da metallo. Comete e asteroidi sono di grandi dimensioni. I meteoroidi sono molto più piccoli e quando entrano nell'atmosfera terrestre vengono definiti meteore o stelle cadenti. Le poche meteore che non evaporano del tutto e vanno a schiantarsi sulla superficie terrestre sono detti meteoriti.
Marco Amato, ti invochiamo. Eccoci qua. Ciao e ben arrivato. Buongiorno Sicilia, buongiorno caffè anche. Buongiorno a voi, buon inizio settimana. Allora, vai pure, raccontaci un po'. Dunque, oggi parliamo di stelle del cinema anche, e dunque parlo di Ryan Gosling che da bravo scorpione in questo periodo rilancia e si rilancia, addirittura cimentandosi nell'ennesima film che parte della saga celeberrima di Star Wars Starfighter. Ecco, sarà il protagonista dell'ennesima riproposizione di quello che negli anni '80 chiamavamo Guerre Stellari. Ebbene, questo è un periodo in cui l'attore rilancerà su tutto, da bravo scorpione, proprio perché questo è un segno zodiacale che rilancia e si cimenta su tutta una serie di nuove sfide professionali. Quindi, grazie anche all'appoggio di Saturno, che vedrà nel lavoro un'ulteriore evoluzione, vedremo gli scorpioni avere un ulteriore successo che nell'arco di questi 3 anni porterà ad un trionfo. Chissà cosa ne pensa oggi la luna in Acquario, decisamente molto nuova, proprio perché si collega benissimo a Giove, mentre invece proprio con il pianeta di riferimento Urano oggi non va proprio d'accordo. Tra contrasti e associazioni positive oggi dovremo tutti accettare dei cambiamenti che porteranno comunque a delle migliorie. In particolare ci riesce l'Ariete, soprattutto da un punto di vista amicale, proprio perché cambia il suo parterre sociale di riferimento. Il Toro invece, con una luna così complicata, dovrà gestire un po' di nervosismo e di tensioni. I Gemelli invece sono assolutamente d'accordo con questa luna che preme per un loro cambiamento e per una loro evoluzione dinamica, veloce e assolutamente vincente, proprio con Giove positivo con il quale si collega che nei vostri gradi. Cancro, la luna oggi è protagonista della giornata, quindi anche voi quando la luna è in Acquario, sogno e sonno sono assolutamente un po' complici nel rendervi un pochino più pigri ma molto più romantici e sognatori. Leone, luna d'opposizione oggi per voi, quindi dovrete un po' valutare gli altri in funzione di tutta una serie di opportunismi, di convenienza che a volte è il caso di avere. Vergine, notevolissima questa configurazione della luna che vi rende un po' più tecnici, un po' più bravi, soprattutto nel finalizzare dei progetti che hanno a che fare con la tecnologia e con l'ordine delle cose. Bilancia, luna di Trigono per voi ottima per finalizzare tutta una serie di realtà in amore dove finalmente vi placherete. Scorpione, protagonisti un po' della giornata e di questa settimana, siete assolutamente in fermento, quindi nuove evoluzioni, nuove idee, nuovi progetti che vi vedranno vincenti. Sagittario, una definizione della luna assolutamente comunicativa per voi oggi come quella in Acquario, per cui oggi tirerete fuori i vostri sentimenti, i vostri pensieri, non ve ne pentirete. Capricorno, una luna che parla di nuove strategie economiche, voi siete il segno del lavoro, vi piacerà assolutamente la variazione che avete in mente per ora di apportare. Acquario, una luna fortissima, una luna decisionista oggi per voi, una luna che vi porterà a prendere delle decisioni importanti che cambieranno un po' l'assetto delle cose. Pesci, una luna sognatrice, una luna empatica, una luna che vi mette in panchina per certi versi ma che vi porta ad assolvere a tutta una serie di compiti affettivi a cui siete felicemente in grado di soddisfare le aspettative. Detto questo, auguro a tutti una splendida giornata. Buongiorno Sicilia. Grazie, auguroni anche a te. E adesso con Marco Carri, notizie e un'ultima spigolatura ai quotidiani. Andiamo sul Corriere.it per in questa giornata così particolare dove le notizie si succedono. Andiamo a vedere questa foto, anzi queste 2 foto, perché è notizia proprio di qualche minuto fa. Il Vaticano ha diffuso le prime foto della salma del pontefice e vediamo appunto le 2 foto in questo sito, appunto il Corriere.it. Vi faccio vedere sempre ancora dal Corriere un'altra notizia. Abbiamo parlato di Trump, questa volta parliamo di Macron, sarà presente alle esequie, il presidente francese parteciperà alle esequie di Papa Francesco, la cui data sarà decisa nelle prossime ore. A te.
ci saranno i potenti di tutto il mondo sicuramente, la data ancora non si sa. Allora adesso noi ci salutiamo con Oroscopo, che non fa Marco Carli ma Calcutta. Buongiorno Sicilia, torna.